temere che funzionino sempre di più, perché già sono state lo zoccolo duro, come dire, del fascismo. Qui a Reggio Emilia purtroppo ne sapete qualcosa, nel 60 dei morti in piazza che erano disarmati, non stavano facendo nient'altro che una manifestazione indetta dalla CGIL e che furono mitragliati in piazza proprio mentre al governo c'era un governo con l'appoggio esterno dei fascisti, esterno, pensate voi come siamo messi ora, e i poliziotti a soli 15 anni di distanza dalla resistenza già si sentivano, come dire, in diritto di sparare della gente disarmata che stava manifestando per le proprie idee in piazza. Questa cosa qui segna purtroppo, proprio nel libro sulla resistenza, io l'ho messo, la canzone che ricorda questa storia qui per i morti di Reggio Emilia, l'ho messa come punto finale del momento in cui non si può più credere che gli ideali della resistenza siano passati automaticamente nella Repubblica, perché quella canzone lo dice molto esplicitamente. Noi abbiamo iniziato parlandovi di Duccio Galimberti, lui dice come Duccio Galimberti, così Ovidio Franchi, Marino Serri, Reverberi, Farioli, eccetera. Ecco, quindi in quel momento lì ci dice che i nuovi partigiani sono quelli che scendono in piazza ed evidentemente i nuovi fascisti sono quelli che gli sparano addosso. Poi purtroppo questa cosa qui non è che è cambiata molto. Fino a Genova 2001, alla quale ho partecipato io personalmente, il meccanismo è stato sempre il medesimo. E allora a un certo punto ho voluto fare una canzone impregnata, oserei dire, di umorismo nero, dove parlavo proprio di questa cosa qui. È una canzone che ancora non ha trovato un suo posto in un disco, ma che forse ha senso farvi anche qui. Ora ve la canto e poi finiremo tutti appunto con l'altra canzone che ho citato, facendo questo avanti e indietro fra, ahimè, questo comportamento sempre uguale delle forze dell'ordine italiane nel nostro paese, nella gestione delle dinamiche di piazza. Con questo noi veramente vi salutiamo e vi ringraziamo ancora. Alla prossima. Ormai, scusate, non so se avete sentito, qualsiasi esponente di sinistra, anche cosiddetta sinistra estrema o sinistra radicale, non c'è più un solo discorso, uno solo, che non cominci, come dice anche Papa Francesco. Ma io dico, ma possibile che 150 anni di lotte operaie ci hanno portato a non citare Malatesta, ma nemmeno Lenin, nemmeno, cioè, bisogna citare solo il Papa. Ora, per carità, io non ho nulla di particolare in più di quello che aveva Malatesta, cioè, insomma, da questo punto di vista, ma possibile? Allora ho detto, vabbè, anch'io nel iniziare questa canzone inizio con una citazione papale, perché ormai tutta la sinistra, e bisogna fare così, non c'è speranza. Date una carezza a quei bambini, date il manganello agli scolari, date agli studenti tante botte, quando tornano la notte ne sapranno un po' di più. Questa è la carezza del potere, i biscotti che fanno le suore, ve li manda il vostro presidente, state a casa brava gente che qui fuori stiamo noi. Per la strada vanno gli assassini, al mercato stanno i truffatori, alla discoteca il butta fuori, butta dentro nei locali ed il mondo è tutto qui. Pop, pop, pop. Questa è la sirena del potere, tutto quello che c'è da sapere. Quando chiama la democrazia questo suono porta via ogni cosa che non va. Questo è il canto spopola in questura e a chi canta passa la paura. Chi non canta porta gli occhi presti, non ci piace l'aria triste di chi non canta per noi. Questo è il canto della repressione, piace molto alla televisione. Canta in coro il maresciallo Rocca, Don Matteo che va di bocca, prende sbirro su per giù, pop pop pop. Canta il commissario Montalbano, senti come buono l'arancino. Spacca tutti i denti sul palato, come il sangue, come il vino, come scende, come va. Pop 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 pop. Pronto? Montalbano sono. Volevo precisare che io sono uno sbirro buono eppure da sinistra e che io non condivido per niente la posizione politica della polizia, anche per dire
su caso, cucchi, altromandi, no? Io vorrei precisare che io sono proprio un'altra cosa, che io dopo i fatti di Genova mi volevo proprio dimettere, l'ho anche scritto in un romanzo, solo che poi mi hanno fatto riflettere, mi hanno detto, scusa, è uno lo stipendio poi che te lo dà, due, ma non è che per una sola mela buona tu puoi buttare via un intero paniere di mele marce, non ti pare? La polizia italiana, se tu cerchi bene, ha fatto anche cose buone. Ma c'è la canzone del destino, di chi incontra in piazza il Celerino. Questo è il ballo che fa quasi quasi, canta di Giorgiana Masi e di quelle come lei. Per 24 anni da babbei, più uno sparavamo nei cortei. Ma perdiamo il pelo, mica il vizio, ci si toglie qualche sfizio, poi si ricomincerà. Questo è il canto di Spaccarotella, scendi per una scalina della, manifesti a Napoli e poi muori, buonanotte ai sognatori, fino a Genova si va. Questa è la canzone barzelletta, sul carabiniere che ti aspetta, e a chi prende in mano l'estintore non si placa, da due ore lo placanichiamo noi. Questa è la canzone genovese, che tocca levarvi dalle spese, se che penso sotto la lanterna c'è chi c'ha la vita eterna e chi invece sta alla Diaz. Questa è la canzone della scuola, questa è la regione di Scaiola. Ritornate a casa, brava gente, perché il rischio veramente è che voi non torniate più. Po, po, po. Questa è la canzone del potere, questo qui è il silenzio delle sere. E dimenticate questa storia, ogni salma ha la sua gloria, però abbiamo vinto noi. Questo qui è il trionfo delle sere, questa è la carezza della notte. Ritornate a casa con le botte, il sorriso e le ossa rotte. Questa è la... Questa è la... E questa è la... E questa è la... De... Dite con me. De... Mo... Cra... Pa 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 pa. Fratello cittadino, compagno cittadino, fratello partigiano, teniamoci per mano in questi giorni tristi. Di nuovo a Reggio Emilia, di nuovo là in Sicilia, sono morti dei compagni per colpa dei fascisti. Di nuovo come un tempo sopra l'Italia intera, fischia il vento, urla la bufera. A 19 anni è morto Ovidio Franchi, per quelli che sono stanchi o sono ancora incerti. Lauro Farioli è morto per riparare il torto di chi si è già scordato di Duccio Galimberti. Sono morti sui vent'anni per il nostro domani, sono morti come vecchi partigiani. Marino Serri è morto a Frotondelli, ma gli occhi dei fratelli si sono tenuti asciutti. Compagni, sia ben chiaro che questo sangue amaro versato a Reggio Emilia è sangue di noi tutti, sangue del nostro sangue, nervi dei nostri. Amico che abbiamo al fianco adesso è sempre quello stesso che fu con noi in montagna, ed il nemico attuale è sempre ancora uguale a quel che combattemmo sui nostri monti e Spagna. Uguale la canzone che abbiamo da cantare, scarpe rotte pur bisogna andare. Compagno Ovidio Franchi, compagno Frotondelli, e voi Marino Serri, Reverberi e Farioli, dovremo tutti quanti aver d'ora in avanti
noi altri al nostro fianco, per non sentirci soli, morti di Reggio Emilia, uscite dalla fossa, fuori a cantare con noi, bandiera rossa, fuori a cantare con noi, bandiera rossa. Grazie, alla prossima, arrivederci. Tanto Fulvio, tu sei attrezzato, sì. Eh?